Sono selvaggio, immigrato fra voi, affascinato dalle vostre luci sfabillanti, bellissime. Non so fare i vostri lavori e perciò mi aggiro mendicando. Ma non abbiate paura, datemi le vostre berline, la bigiotteria, non vi verrò a rubare i diamanti, qualche coccio di vetro e son contento. Sono selvaggio, non so proprio distinguere fra la collana dei rossi rubini che costa più di un milione di euro e la collana di rosse palline che sta nella rinfusa, sul banco, col cartello, tutto a un euro. Sono selvaggio, ignorante, beato dal rosso vivo della chincanieria. Datemi ciò che voi buttate via e se volete scutatevi addosso. Sarò selvaggio o sapiente. Io so dov'è il vivo della rosso, dove guizza liberamente, di plastica o lupino, venduto caro o gettato nel cestino. E so anche, guardate, dove abita. E lo dico in segreto, tanto voi non capirete, il vivo della rosso abita al fondo, del fondo degli occhi.